Oh Giada, vieni a fare la fotografia a loro con un buccio. E' un po' di riso. E' un po' di riso! E' un po' di riso! Aspet! grazie! Araba c'è la bina Sì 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 Vai vai Si Sì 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 Grazie. Alfonso, arriva! Enzo! Enzo, vai, va! Enzo! Enzo! Vai, vai! E chi sabe? Devo! Dove c'è da aceto io o te? Ma che del loro c'ho? È da culaci! Allora, ho scutti! Fì, inonario! Ciao, ciao! Ciao! Sì, è un suono! Sì, è un suono! Iniziamo a te. Non fanno bagnare! Ma non so poco! Non so poco! Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti.